Io sono la banca, io sono la banca, non parlare, non parlare, ti ho detto portale impegnati Io sono rimasto senza, non è che io non voglio darti, ce li ho, ma se non riesco a prenderli Oh la c***a c***a, due persetti ti va bene? Com'è due persetti, che sono? 200 set messe Aì sì, sì, io sono sempre, sempre, little Eh tu dè allora Ah io sei che faccio fuori che è una roba vera, son figli, oggi è un brutto fuori Ma non è un problema, non è un po' Ma ti credo di essere, è un anno grosso Ah, sì Perché svara la giornata se non è la piccola, ma mi sono la max mani, molto, molto